Buongiorno, sono Andrea Prea, siamo al VUN presso il Park Hyatt Milano. Oggi presenteremo il nostro risotto marino. Partiamo con gli ingredienti: riso, carnaroli, riserva San Massimo, cozze, vongole, tartufi di mare, scampi crudi, prezzemolo, limone, aglio, vino bianco e 3 tipi di alghe: alga rossa, alga verde e alga nera. Partiamo col produrre il nostro liquido di cottura, che verrà estratto dalle cozze, dalle vongole e in parte dai tartufi di mare. In una pentola mettiamo olio, rosoliamo con un po' di spicchio d'aglio, prezzemolo, mettiamo le cozze e le vongole a rosolare, bagniamo col vino bianco, sfumiamo con un po' di acqua normale e lasciamo aprire. Lasciamo riposare un 5 minuti e otterremo un liquido di cottura dove noi andremo a bagnare il nostro risotto marino. Quando le nostre cozze e vongole sono pronte, filtriamo con l'aiuto di un colino, in modo che non lasciamo sedimenti prodotti dai frutti di mare. Il liquido prodotto dalle cozze e dalle vongole sarà il nostro liquido per cuocere il risotto. Apriamo i nostri tartufi di mare con un apriostri che estraiamo il frutto, dopodiché li puliamo bene dagli escrementi e teniamo l'acqua, molto importante, che ha un'alta carica di iodio. Quell'acqua andrà versata insieme al liquido di cottura per cuocere il risotto. Ci accingiamo a pulire gli scampi. Gli scampi vanno semplicemente privati del carapace e tenuta la polpa, tolti gli escrementi e tagliati in piccoli pezzi che andremo ad adagiare poi dopo insieme ai frutti di mare per finire il risotto. Quando tutti i nostri elementi sono pronti, cioè le cozze, le vongole, i tartufi, gli scampi, possiamo dedicarci alla cottura del risotto. In una pentola mettiamo un po' d'olio, portiamo a temperatura e versiamo il riso. Facciamo tostare. Appena preso temperatura, che il riso comincia a essere traslucente, bagniamo col vino bianco, lasciamo evaporare il vino bianco, dopodiché cominciamo ad aggiungere il nostro brodo ricavato dai frutti di mare. Come un comune risotto va portato a temperatura, va portato a cottura, dopodiché mantechiamo solamente con qualche goccia di succo di limone e dell'olio d'oliva extravergine. In questo risotto non c'è presenza di burro né di formaggio, ma esclusivamente olio di oliva e 2 gocce di succo di limone. Utilizzo un riso carnaroli molto ricco di amido, in questo caso specifico non usando materia grassa vegetale, uso un olio extravergine d'oliva, quindi non uso un legante di un grasso animale, mi aiuta ancora di più per legare il riso. La peculiarità di questo piatto è proprio il fatto di usare esclusivamente un'acqua di cottura di 2 frutti di mare e soprattutto non usare il sale aggiunto. Diventa un piatto molto leggero e questo la gente lo apprezza anche molto. Terminata la nostra cottura del riso, andremo ad adagiare sul fondo del piatto i nostri elementi: le vongole, le cozze, i tartufi di mare. Li cuociamo leggermente nel nostro liquido di cottura. Lo scampo crudo, un po' di prezzemolo, un po' di buccia di limone e sopra adagiato il riso mantecato. Infine poniamo le 3 polveri delle nostre alghe, un'alga nera, un'alga verde dulce e un'alga rossa dulce. Le alghe vengono leggermente prelavate, asciugate e vengono essiccate in forno per 3-4 ore a 65 gradi. O altrimenti si possono già acquistare in polvere in negozi specializzati. Abbiamo presentato uno dei nostri signature, il risotto marino. Lo abbiamo presentato con alcuni accorgimenti per permettervi di riprodurlo facilmente a casa. Non vi resta che provarlo.